Il Casarano conquista la vetta solitaria della classifica, superando con un perentorio 4-0 il Portici. Gara senza storia, quella andata in scena sul terreno del Capozza, dove i rosso-blu di Feola impongono il loro gioco nell'arco di tutti i 90 minuti. Sono proprio i Salentini a partire forte al secondo uscita, senza senso del portiere ospite ad anticipare Mincica. Palla sui piedi di Feola, che a porta sguarnita colpisce il palo. Due minuti più tardi, calcio di punizione di Rodriguez, sfera che per poco non c'entra allo specchio della porta. All'ottavo arriva il vantaggio dei padroni di casa. Cross dalla sinistra di Mincica, è straordinaria conclusione al volo di Santoro, che trafigge Scheper nell'angolo lontano. I minuti della prima frazione scorrono senza alcuna reazione da parte del team campano. Anzi, sono i rosso-blu ad essere nuovamente pericolosi. Al ventitresimo, botta dai venti metri di Rodriguez, Scheper respinge alla mezz'ora. Nuova chance su punizione per i Salentini. Filtrante di Mincica per Rodriguez, che calcia a rete. L'estremo campano si rifugia in corner. Il primo tempo si chiude con il Casarano, avanti 1-0. Nella ripresa continua il monologo dei padroni di casa, che al 52esimo trovano il raddoppio. Rodriguez fa quello che vuole sulla sinistra e mette al centro, clamorosi. I mancati interventi di Scheper e un difensore, che permettono a Santoro di depositare in rete a porta sguarnita. 2-0. Doppietta di Santoro e Portici, che prova finalmente a reagire al minuto 60. Punizione dai venticinque metri di Nappo e Sfera, che scheggia la parte alta della traversa. Al 65esimo, nuova chance per il Casarano, che va vicinissimo al Tris. Mincica fugge in contropiede e serve Santoro. L'ex Monopoli a caccia della tripletta personale trova per ben due volte l'opposizione di Scheper. Due minuti più tardi, nuovo svarione della difesa campana. E Sfera sui piedi di Rodriguez, che deve solo appoggiare in rete. 3-0 e gara virtualmente chiusa. Al 71esimo, continua la giornata disastrosa della difesa del Portici, che serve a Santoro. Sul piatto d'argento il 4-0. Tripletta personale per la punta di San Giovanni Rotondo. All'82esimo, occasione del pocherissimo sui piedi del neoentrato Galfano. Scheper blocca in due tempi. Finisce 4-0 per il Casarano, che festeggia il primo posto solitario in classifica e guarda con rinnovato entusiasmo al derby di domenica prossima al Curlo contro il Fasano.